C'è un'art, è media, è arte. L'italiano. L'italiano? L'italiano a me? Viaggia quando l'italiano? Ma io non c'è nessun messaggio in lingua. No! Quando l'acqua? Io canto quando è nell'acqua. Io sono vasciaio, signore e signori. Ecco, sapete che cos'è vasciaio? Inguilino di vascia. E mi sa ci parlare l'italiano. Se pulite questa senso si qui sta a cantare. Posso cantare la montata? Vabbè, cantare la montata. E siete più contenti per cantare la montata? Sì. Scusate. Scusate. Mi approfitto. E facciamo cantare la montata. Faccio cantare la montata. Faccio cantare la montata. E imparare la montata. Come si fa cosa da una Laura mi revita. Perché tu sai, una sonda politana, e si incanta vita, non è finita. E tu a cantata una canzone americana, spagnolo, giapponesa, francese, inglese, e tutte nazionali. E tu a cantata una canzone, e tu a cantata una canzone, e tu a cantata una canzone. Fronte io, fronte io, fronte io. Fronte io, fronte io. Fronte io, fronte io. Grazie, grazie.